Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. In questo nuovo video continueremo a vedere il programma Premiere Pro. In questo video in particolare vedremo alcuni strumenti di Premiere. Allora, come primo strumento abbiamo lo strumento selezione, appunto seleziona la traccia o funge a tutti gli effetti il cursore. Quindi possiamo cambiare sezione di Premiere, possiamo selezionare la traccia come ho già fatto, possiamo cliccare muto, a tutti gli effetti è un cursore. Poi abbiamo lo strumento lametta. Lo strumento lametta permette di tagliare il video. Possiamo andare qui e tagliare il video. Per aiutarvi potete usare lo strumento della timeline, la barra della timeline che vedete che va a destra e a sinistra, e se volete tagliare solo l'audio o solo il video dovete fare tasto destro, scollega, e poi potete tagliare o l'audio o il video. In questo caso qui taglio il video, poi metto il cursore e se voglio eliminarlo lo seleziono e clicco cancel. Poi abbiamo lo strumento penna, che appunto è una penna che serve per l'audio. Se noi vogliamo abbassare l'audio con una risolvenza solo in punto, al posto di tagliare l'audio e abbassarlo così, se io taglio l'audio, poi vado qui e poi metto sullo strumento selezione e lo abbasso, vedete la differenza. Accedere, prendere il controllo dei miei stitch, devo andare su start, impostazioni. Non so se si rende in video, ma questa parte qui è più bassa perché lo strumento la barra dell'audio è più bassa e questo qui è più alto, quindi l'audio qui è più alto. Per fare questo in maniera più delicata, cioè che si alzi o si abbassi in maniera più dolcemente, torniamo indietro facendo CTRL Z, oppure andando qui modifica, annulla, modifica, annulla, modifica, annulla, CTRL Z, esatto. Per fare questo in maniera più delicata basta che prendiamo questa pennetta, clicchiamo su un punto dove vogliamo iniziare a abbassarla, possiamo abbassarla già così, e poi per rialzarla possiamo cliccare su un altro punto e rialzare su questo pezzo. Proviamo ad ascoltare, non so se sempre si rende il video perché se appunto bisogna provare per sentire realmente. Riavviciniamo la traccia, ascoltiamo. In questo nuovo video incominceremo a vedere il nuovo pannello di Switch. Prendere il controllo del mio stitch, devo andare su start, impostazioni, appunto qui
Questo è il pannello di controllo di Windows 10. O se vogliamo tirare giù solo, tirare giù questa parte qui, tirate giù questa parte qui, aggiungete un punto e questa parte qui rimarrà giù e questa qui invece si alzerà, e così potete mettere quanti punti volete in tutta la traccia. Sapete sempre che serve sempre un punto iniziale per alzare e abbassare e un punto finale per sempre abbassare e alzare. Però io consiglio di mettere minimo 4 punti, cioè 2 qua, 2 che alzano e abbassano, e poi 2 per tenere o l'alzata o l'abbassata, perché sennò se voi mettete solo un punto, clicchiamo cancel, se voi mettete solo un punto succede questa cosa qui, cioè che si abbassa da una parte e poi rimane abbassato. Vedete, qui fa la risolvenza e dopo si abbassa del tutto. Io invece voglio che questa parte qui solo venga abbassata e dopo da qui vedete che questa parte qui è rimasta ferma. Se vi è piaciuto questo video, iscrivetevi al canale, attivate la campanellina per non perdervi altre funzioni di Premiere. Arrivederci.